C'è da dire che se lasci tuo marito non ne troverai facilmente un altro. C'è da dire che con un cane e un bebè sembri una soave regina con il suo migliore amico. C'è da dire che se l'altro ti guarda negli occhi puoi lasciarti andare un po', un po'. C'è da dire che se gli altri ti guardano male è meglio lasciare stare la frase. La morte ti aspetta laggiù, forse l'hai scelto proprio tu.